Due stelle per una stella. Questo l'essenza in due parole del concerto del trombettista Fabrizio Bosso, in empatico duo con il pianista Julian Oliver Mazzariello, ospite del cartellone della 34esima edizione delle Corti dell'Arte, firmato da Giuliano Cavaliere e promosso dall'Accademia Jacopo Napoli. Serata evento con ottimo concorso di pubblico nell'incantevole cornice del giardino del complesso di San Giovanni, per un omaggio alla musica di Pino Daniele, con la performance dal titolo Il cielo è pieno di stelle. Introdotti dal dire poetico di Eufemia Filoselli e dal consigliere Armando Lamberti, che ha portato il saluto del sindaco della cittadina metelliana, il concerto dedicato a Pino Daniele è principiato con I so pazz. Allora sì, il secondo brano in scaletta, con echi baccheriani da There Will Be Another You, prima di mettere in vibrazione le corde del pianoforte con le mani, approccio fisico per Julian nell'intro di Quando. Il duo non poteva esimersi nell'esecuzione di Sicily, che segnò l'incontro di Pino Daniele col jazz puro di Kick Corea. A seguire un avvolgente Napulè, che Julian ha giocato nell'intro con arpeggi e melodia al basso con l'incrocio delle mani. È una splendida bossa sotto il sole, mentre Anna Verrà è ancora simbolo della ricerca dell'inconsueto, di un incontro tra le note. Finale del programma ufficiale, naturalmente affidato ad A me piace o blues, in cui il Vesuvium Power di Pino Daniele e l'improvvisazione di Fabrizio Bosso e Julian Oliver Mazzariello si sono incontrati e trasformati, creando uno spazio sonoro che ha la forza di influenzare la nostra comprensione del mondo. Applausi e bis con Cantabile di Michael Petrucciani, con cui Bosso ha sonorizzato l'intera platea, suonando dal parterre e donando ancora una volta quella sintesi di suoni e colori immensa, insieme al pianoforte di Julian, congedandosi dal pubblico con Se mi vuoi.